Quel che succede al mio paese. Al mio paese tutti i cà intaccati insieme, l'una sull'altra ma in una scala piena, con i tecchi coveri da coppe di sass, con i suoi cammini da mo' per scaldarsi. E solo i frecchi i fan fadiga passà, in distretti stretti che gintra cà e cà. E il vent che riven dalla piazza spesso e giù che riscondono con i cipress, che vorreste avvenza su del campanin che te dècchi tutti i tecchi e i abbain. Più sei volti sgarisci nei rondon e al sopè i becchetti nei pevioni. Quando la campana granda la suona l'ora, se sentono in tocche tasse nel rumore. Quando sono a più mesi tutti svolgono il cuore e pensano a qualche grande famo. Quando passano quei vini sulla risciata si sentono passi per tutta la contrada e se capis la fracassa di sopè se l'edrea fa sui basei o il torno andrà. Le nocci le lampe taccano sui ca quando il vento taccano a ballare. La luce che balla con tutti i sogni ombri la fa scappare cane gatto un po' stramì. I se salutent tutti e nessun fa casa a tutti i forestieri che riven a Bellas. I fanno le loro foto e i vanno in di butec e i seguitano a esplorare il paese in trec. Passano i dì, passano i mesi, passano gli anni, passano svelte in acqua e volta o in capiamo, Nasse in crescene e passano menedone ma il mio paese mi inga si scompone. ... ... Grazie.